pronti per presentare l'ospite, un gradito ritorno, quello di un caro amico, Corrado Callegari, prima il Veneto, movimento indipendentista Veneto. Ricordo che Callegari Buonasera, è stato... intanto, e grazie. Fammi finire, volevo prima elencare cosa sei stato, ex deputato della Lega Nord, quella bossiana, forse è il caso di dire la vera Lega, ex segretario provinciale della Lega di Venezia. Grazie per aver accettato il nostro invito, benvenuto. Buonasera a tutti e grazie Enzo, sai che io vengo sempre più che volentieri qua, ormai ci conosciamo da tanti anni. Da lustri, sì, da lustri, perché veramente proprio quasi dall'inizio del mio percorso politico, insomma. Senti, non posso non coinvolgerti su questa difficile situazione della Lega, dimissioni, espulsioni. Domani verrà la nostra amica Wanda Pellizzari che dopo tanti anni ha deciso di uscire dal partito del Carroccio, e per essersi stancata la Wanda Pellizzari vuol dire che c'è qualcosa che non va all'interno della Lega. Come vedi questa situazione? Ma tu sai che noi di Prima il Veneto proveniamo dalla Lega e siamo usciti tutti nel 2014, siamo usciti quella volta 400 militanti tra la provincia di Venezia, di Padova e di Vicenza, in contrasto con l'allora linea nazionalista, perché già si vedeva un cambiamento della Lega, che era alla guida di Flavio Tosi, che dopo abbiamo visto che adesso in Veneto guida Forza Italia, quindi poco aveva a che fare con la Lega Nord per l'indipendenza della Padania di Bossi. L'altro suo gemello che noi avevamo avuto modo di incrociare all'inizio della sua segreteria per me era appunto Salvini. Quando abbiamo visto che il duo che guidava il partito era Tosi in Veneto e Salvini in Lombardia, abbiamo capito che, e poi Bossi non era più segretario, abbiamo capito che quello che era stato il nostro percorso politico finiva in Lega Nord, finiva con appunto l'uscita di Bossi dalla segreteria politica. Dopo, quello che noi abbiamo assistito, tranne la parentesi dell'entusiasmo che è stato portato nel partito quando Salvini ha fatto quella corsa alle europee dove ha preso il 36%, ma con una campagna elettorale improntata sul problema dell'immigrazione che in quel momento lì era molto caldo. Ma molto sentito. Molto sentito, ma tu non puoi fare tu non puoi impostare il programma politico di un partito sul contrasto all'immigrazione, perché una volta che questo problema passa o passa in secondo piano, se tu non hai un programma politico non vai da nessuna parte, ed è quello che sta succedendo adesso e che molti stanno rimproverando a Salvini in maniera anche dura, come ha fatto Tony Darè, che peraltro io conosco molto bene perché quando io ero segretario provinciale di Venezia, lui era segretario provinciale di Treviso, e per tanti anni siamo stati sulla stessa lunghezza d'onda. Poi noi siamo usciti, lui è rimasto dentro, e quello che ho rimproverato un po' anche l'altro giorno che abbiamo cambiato i giornalisti è che lui si è mosso 10 anni dopo, perché la situazione che adesso lui non sopporta più era sotto gli occhi di tutti, cioè questa è quasi pilotata la sua esclusione, esatto, perché non l'ha fatto prima, qualcuno ha detto. No, non è così. Io penso che le cose nella storia dei partiti uno le deve maturare, cioè io l'ho rimproverato per dire adesso ti scagli contro Salvini, e noi l'avevamo fatto 10 anni prima, ci eravamo accorti del personaggio, però quando uno sta tanto all'interno, come anche lui che ha fatto 30-40 anni di prima Lega e dopo Lega, è un po' difficile fare diciamo il passaggio. Noi quella volta siamo andati proprio su uno scontro quasi fisico con Tosi, perché l'abbiamo fischiato a Pontida, è stato il primo segretario della Lega a essere fischiato a Pontida, e alcune persone sono salite sul palco e hanno tirato fuori degli striscioni contro Salvini, e dopo lui si è vendicato perché ha fatto un consiglio nazionale dove ha espulso 36 militanti, cioè
già a quei tempi non c'era la sopportazione C'è stata della contestazione. errata comunicazione, perché hanno detto che tu sei stato espulso, ma tu non sei mai stato Io non sono espulso. stato espulso. Fai vedere quel primo contributo che riguarda il nostro ospite, regia. Mi sono per favore, dimesso grazie. in solidarietà con i 36 che erano stati espulsi. Eccolo qua. Gli ex leghisti espulsi ora guardano a Daré. Ricordo che Gian Antonio Daré fino a qualche anno fa era un personaggio importante, addirittura era lui che decideva chi far correre e chi no. Era stato segretario, ripeto, prima era segretario provinciale di Treviso, dopo è stato segretario nazionale. E anche qui hanno detto che c'eri anche tu hai detto bene, io non sono mai stato espulso. Io mi sono dimesso una volta che Tosi ha espulso i 36, Salvini non ha fatto niente, pur sapendo tutta la storia, per riammetterli. Allora io ho deciso, a quei tempi avevo dei ruoli importanti, mi sono dimesso in solidarietà con i 36. E questa cosa qui ha fatto che mi sono ancora più compattato con tutto il gruppo che è uscito, perché i 36 espulsi sono tutti ancora nel gruppo di Prima il Veneto, cioè siamo rimasti compatti come 10 anni fa. Ma ripeto, io non ero stato espulso perché non ero fatalità tra quelli a Pontida che hanno fischiato Tosi, perché ero a casa ammalato, avevo preso la tonsillite, farà da ridere, però avevo preso la tonsillite, quindi... Prima di chiederti quello che succederà, pregherei la regia di riproporre adesso, ecco, questo credo, questo Vangelo della Lega. Insegna ai tuoi figli la storia veneta. Non è la storia d'Italia, ma un'altra storia, quella del tuo popolo, della tua gente, delle tue radici. Cosa hai da dire? Questo è vero, perché anche io quando, come anche dopo tutti i ragazzi che andavano a scuola, ci hanno sempre insegnato chi erano i re di Roma e non ci hanno mai insegnato chi erano i dogi della Repubblica Serenissima. Questo già la dice lunga sulle cose, come i libri di storia parlano pochissimo delle imprese della Repubblica Serenissima, che tra le altre cose 1000 anni, non come 150 anni, 160 dello Stato italiano, cioè ha una lunga tradizione con un sacco di eventi, con un sacco di personaggi importanti, e vedi anche l'ultimo festeggiamento che hanno fatto di Marco Polo. Cioè, la Repubblica Serenissima ha rappresentato una buona parte della storia dell'Europa, però nei libri di scuola non ti dicono niente, non c'è niente assolutamente. Ripeto, i 7 re di Roma te li insegnavano a memoria, di qualche doge veneto importante, zero assoluto. Cosa ne dici? Si rincompatteranno? Ecco, lo stesso Gian Antonio Daré, dove andrà a finire? Anche perché, farà guarda, un suo movimento, verrà con il voi? malcontento c'è ed è forte, di tanta gente, anche di recente uscita. Io sono in contatto per esempio anche con l'ex ministro Castelli, che da poco è uscito dalla Lega, fondando un movimento suo che si presenterà tra le altre cose anche alle elezioni europee, ma non solo lui. Sono in contatto con Paolo Grimoldi, che è l'anima che all'interno Lombardo, che all'interno della Lega sta facendo uno scontro frontale con Salvini, ma poi anche con sono tanti piccoli altri movimenti, non penso che andranno lontano. No, questo no, però ci sono tante figure che hanno speso anni della loro vita per questo movimento qui, perché questo non era un movimento de carta, cioè la Lega Nord per l'indipendenza della Padania è stato un movimento che ha segnato la storia soprattutto negli anni 90. Purtroppo c'è stata la malattia di Bossi che ha fermato questa da quando si è ammalato Umberto Bossi non c'è più stato niente. Dopo chi è arrivato sono tutte mezze persone, insomma. Ecco, vediamo il Senatur. Bossi, analisi senza sconti, soffro a vedere la Lega così, è diventata di estrema destra. Sì, guarda che oggi sia Salvini che Igor Iezzi hanno elogiato il movimento di estrema destra che in Portogallo ha fatto un discreto risultato politico, ma questa non è la posizione della Lega.
Allora, il rapporto con l'Europa, quando l'ascoltatore giustamente dice che la Roma centralista si è sottomessa, ma l'ho spiegato in un sacco di volte proprio in questa sede qua. Il problema che ha lo Stato italiano in questo momento qua è che ha un debito pubblico che è in mano alle finanziarie straniere e quindi Roma non ha nessun potere contrattuale né con l'Europa né con gli Stati Uniti. Avete visto che anche adesso che la Meloni, che prima dai banchi dell'opposizione diceva di tutti i colori sull'America, sull'Europa, una cosa, appena è andata a governare ha dovuto andare in America da Biden a farsi dare i compitini per casa e dopo in Europa dalla von der Leyen che sono baci e abbracci in bocca dappertutto, insomma, cioè questa è la situazione perché purtroppo noi siamo legati schiavi economicamente all'Europa. Questo il Veneto, se fosse indipendente, non avrebbe questo tipo di problema. Perché? Perché il Veneto sarebbe, col suo residuo fiscale, autosufficiente e non avrebbe debito pubblico. Anche perché voglio ricordare che se il Veneto ha un'eccedenza fiscale, vuol dire che il debito pubblico che è stato fatto in tutti questi 20-30 anni non li ha fatti il Veneto. Cioè noi, oltre a dare i soldi a Roma, ci siamo cuccati anche un debito pubblico di cui il Veneto non è compartecipa. Allora che cos'è che dice gli indipendentisti? Che l'Europa va rispettata come nazione, ma non dobbiamo essere ovviamente sottomessi a loro. È ovvio che gli interessi sia commerciali che anche istituzionali devono essere tenuti con tutti i vari rapporti con i vari stati europei che sono quelli che sono i nostri vicini, ma non lo devi fare in una situazione di sudditanza. Purtroppo la sudditanza è dovuta allo spreco di Roma, ladrona come dicevamo noi, che negli anni si è mangiata miliardi di euro, perché adesso il debito pubblico è di 2.840 miliardi di debito, sul quale quest'anno nel 2024 pagheremo, secondo i dati sia da Confindustria che da Banca Italia, 98 miliardi di euro solo di interessi per ripagare questo debito. Una situazione pubblico disastrosa. Però si temeva che andasse sotto il 6 addirittura. Beh, ha perso 8 consiglieri regionali, ne aveva 10, ne ha 2. Cioè perché i raffronti vanno sempre fatti per la stessa tipologia di elezioni, in questo caso regionali con regionali. Mi scusi che ho interrotto. No. Vai. Che l'ho interrotta, ma... Banca Anton Veneta, ecco perché io ricordo perché queste persone che mi hanno tanto aiutato. Le banche una volta erano molto collegate al territorio e quindi Banca Anton Veneta, parlo anche della vituperata Banca Cattolica che era una potenza in Veneto, dopo è stata... Dove aveva Vicenza? Come? La Banca Cattolica era a Vicenza oppure... Banca Cattolica del Veneto sì, era di Vicenza sì. La culla del cattolicesimo veneto. E le banche una volta erano collegate al territorio, quindi sponsorizzavano eventi, manifestazioni, anche adesso per carità, però erano molto più... È cambiata la musica, credo. Sì. Senti, relativamente all'appello in diretta di Anna di Venezia, cosa rispondi tu? Un rientro nella famosa Liga Veneta? Allora, Io penso che ci sono i presupposti la Liga per ritornare Veneta, alla Liga di una volta. Allora, il problema che ha affrontato anche Tony Darè è che la Liga Veneta è stata acquisita dalla Lega Nord, cioè il simbolo è di proprietà della Lega Nord, nessuno può utilizzare il simbolo della Liga Veneta. La Lega Nord in questo momento qua esiste ancora come scatola vuota ed è un partito che è stato commissariato da Salvini, il quale ha messo una persona che gli risponde a lui, che è tale Igor Iezzi, che è quello che ha minacciato Tony Darè dall'utilizzo del simbolo della Lega Veneta. C'è un impedimento. Perché la Lega Nord è diventata, per chi che conosce un pochettino i disastri anche bancari, è diventata una bad bank, cioè praticamente il debito che ha... Una brutta banca, una banca cattiva. Il debito che aveva la Lega Nord con lo Stato, i famosi 49
milioni sono stati piazzati all'interno di questa bad bank politica, e da cui la Lega di Salvini e quell'altro stanno pian piano, mi pare in 80 anni, saldare il debito di questi 49 milioni di euro. Quindi la Liga Veneta non esiste più di fatto, hai capito? È un soggetto che non si può più utilizzare. E non si può trovare qualcosa di similare, non so, però tu mi devi una risposta. Quando senti parlare del campo largo, cosa pensi? Beh, che il campo largo può magari, come hai detto prima e come hanno detto anche altri, che non è stato un successo, o meglio, è stato un successo in Sardegna, non lo è stato in Abruzzo. Loro pensavano di ripetere. Ma può darsi no, che magari fossero andati più a ridosso, perché qua sono stati 7 punti percentuali di scarto. Però l'esperimento del campo largo cosa comporta? Comporta che adesso sappiamo che nelle elezioni che ci saranno più avanti, 5 Stelle, che comunque quando sono nati hanno rubato elettorato al PD, adesso sono insieme con il centro-sinistra. Questo cosa vuol dire? Che ci sarà su ogni sfida centrodestra contro centrosinistra, quindi non ci sarà una vittoria certa del centrodestra, perché quando ci sono 3 liste tu hai la garanzia che se ci sono 2 liste a sinistra e una a destra vince la destra. Qua a ogni tornata elettorale dove i 5 Stelle hanno corso separati dal PD, hanno permesso al centrodestra di vincere, e invece si avrà una situazione diversa. Quindi al centrodestra ok, cantano vittoria per l'Abruzzo, però devono stare attenti elezione per elezione, soprattutto adesso, per esempio anche in Veneto, se è vero che la Lega alle comunali è intenzionata a correre separatamente dal centrodestra, perché hanno presentato che c'è il rischio che il centrodestra perda tutti i comuni, perché di fatto sinistra corre compatta, Lega separata e Fratelli d'Italia e Forza Italia d'altra parte. È chiaro che quando ci sono 3 liste la percentuale di probabilità che si perdano le elezioni è evidentemente alta. Eppure quando ti sento parlare capisco che tu hai fatto parte del Parlamento, che tu hai un bagaglio di esperienza che pochi hanno, ed è un peccato che la Lega non possa più contare sulla tua professionalità politica, ma tant'è. Bisogna sempre andare a votare e dopo discutere, mai essere troppo sicuri. Ma sai, per andare a votare, essere prudente, cauto. Bisogna che ci siano anche dei partiti che si possono votare, insomma, ecco, quindi io la penso anche così. Quando penso al Movimento 5 Stelle che ha letteralmente creato le sue rendite di fortuna su quel maledetto reddito di cittadinanza, però il successo l'hanno avuto prima. Cioè il successo l'hanno avuto. No, sul reddito, sì, ma il successo loro hanno contato sul reddito di cittadinanza. Ma non solo quello. No, loro hanno fatto parte, loro sono entrati dentro in tutti i comitati di protesta che c'erano, dalla NOTAV, dal no al gas e quello che arrivava dalla Turchia, cioè loro sono entrati su tutti i comitati. Poi, come succede spesso, quando dopo ti trovi a governare, sei costretto a fare marcia indietro su quello che hai detto. Se tu guardi gli ultimi 20 anni di politica italiana, tu vedi che sono nate delle meteore che hanno sbancato in termini elettorali, però passato 1, 2, 3 anni la gente ha visto che le promesse non venivano mantenute e si sono sgonfiati. Grillo, Renzi, Salvini. E adesso io sono convinto, non lo voglio essere l'uccello del malaugurio, ma fra 1 anno o 2 succederà alla Meloni la stessa cosa, perché nel momento in cui tu vai su facendo le promesse e la gente ti vota perché pensa che finalmente ci sia il cambiamento e poi il cambiamento non c'è, la gente ti gira le spalle, perché l'elettorato flessibile ormai in Italia
c'è e lo si vede, perché se tu guardi per esempio in Abruzzo e guardi i risultati elettorali, nelle regionali del 2019 Fratelli d'Italia aveva il 6% e la Lega aveva il 27%. Quando sono andati alle politiche che la Meloni ha sbancato, la Meloni è andata a 27% e la Lega è andata a 8%, quindi vuol dire che quel 20% di elettorato centrodestra si è spostato dalla Lega al centrodestra. Quello che però è più preoccupante, e tu hai fatto un piccolo passaggio prima, è comunque la sfiducia che c'è della gente nella politica, perché quando tu vedi che anche in Abruzzo, come anche in Sardegna, metà elettorato non va più a votare, questo cosa sta a significare? Sta a significare che il presidente di Sardegna e il presidente dell'Abruzzo, che pensano di aver preso il 50+1 dei voti della Sardegna, hanno preso il 25%, perché quando tu non hai tutto l'elettorato che va a votare, la tua presenza in termini di voti è dimezzata. Verissimo, verissimo. E quindi tutti i risultati che voi avete visto dei partiti dovete dividerlo per due. E quella è la loro presenza nei confronti dei cittadini. Parlare di un forte partito degli astensionisti? Moltissimo, è forte, ma io dico che per esempio alle europee sarà spaventoso l'astensionismo. Tu pensi? Sì, cosa ti fa pensare ad una cosa del genere? Perché mentre con le amministrative c'è un contatto maggiore dei contendenti con il territorio. Che per le regionali c'è la preferenza, attenzione, Sì, ma la gente ho detto, è portata ad andare a votare e far cadere la scelta su un candidato in cui crede. Le regionali sono amministrative, non sono politiche come le politiche e le europee, quindi la gente è più portata ad andare a votare. Perfetto. Alle europee, che la gente vede questa istituzione distante, ma anche gli stessi candidati sono distanti perché non sono conosciuti, perché ogni partito cerca di presentare persone note, perché se no la gente dice ma chi sei questi qua candidati? E non sanno chi sono. Allora la Lega cerca Zaia, cerca Fedriga, cerca cose, ma questi gli hanno detto ciccia, perché non vanno a mettersi in mezzo di fronte a una sconfitta elettorale che sarà di dimensioni addirittura sì, perché certo, perché aspettiamo gli eventi. I risultati vanno confrontati uguali tipo di elezione, quindi vanno confrontati con le europee del 2019. La Lega ha preso il 36% e ha fatto 29 europarlamentari. Se adesso prende il 7%, non fa 29 parlamentari, ne farà 6 e ne perde 20, come è successo in Abruzzo. Quindi il patatrac alle europee è scontato perché non è che se prende il 7% si salva. Il problema era che prima aveva il 36% e quindi non porta più come forza 29 parlamentari. Prima di loro è successo ai 5 Stelle, prima di loro è successo a Renzi, perché ricordo che Renzi alle europee quella volta in Veneto che ha preso il 40%. Mi ricordo. L'anno dopo che ha fatto quel referendum farlocco si è bruciato ed è caduto giù come una meteora. È una soddisfazione. Non c'è solo Corrado Callegari, Wanda Pellizzari, Loris Mazzorato che mi seguono, c'è anche un gruppo di giovani. Allora, è molto importante se ci sono dei giovani che si avvicinano un po' diciamo alla politica, anche tramite le tue trasmissioni, anche ad argomenti della società civile. È importante perché io ne vedo pochissimi interessati alle cose. Io vengo dagli anni 70, tu sai che gli anni 70 nelle scuole, le cose, cioè era la partecipazione, buona o cattiva che fosse, era molto sentita, invece adesso nei giovani purtroppo... Famoso 68, io mi trovavo nella nostra Venezia allora. Buonasera Enzo e buonasera Callegari. Fino a un paio di mesi fa avrei pensato che Zaia sarebbe stato ricordato per la clinica per trans che ha realizzato a Padova. Invece oggi direi che i veneti, e non solo, lo ricorderanno per la pista da bob
di Cortina. E i 500 larici Che ne tagliati, pensa una vergogna. Canegari? E ora definiamola. Che io l'ho anche scritto in rete, cioè dillo, 500 larici tagliati per far posto a una pista di bob che si sa benissimo che sarà una cattedrale nel deserto, perché dopo passate le Olimpiadi inutile, è una vergogna. Quindi Zaia per me sarà ricordato anche per i 500 larici abbattuti. Una vergogna in un momento in cui dovremmo andare verso il cosiddetto green, non il green fasullo, il green vero. Andiamo ad abbattere 500, ma con la complicità di tutti, di Roma, del CONI, dell'Europa, cioè una vergogna incredibile. Buonasera dottor Spadalino, buonasera suo ospite. Per me, quando uno esce dal suo partito, deve andare fuori dalla politica. È troppo comodo spostare la sedia dall'altra parte. Questi che se ne vanno per me non sono più credibili. Un commento a questo messaggio? Ma allora dipende la motivazione per cui uno se ne va via. Perché, sono d'accordo. Per esempio, io sono andato via perché la Lega stava cambiando la propria posizione politica. Non era più un partito del nord, un partito di un sindacato del nord, ma diventava un partito nazionale. Noi abbiamo fatto la scelta di andarcene via. Non siamo andati a caccia di nessuna carrega, perché il movimento ce lo siamo fondati noi, ce lo siamo costruito noi e continuiamo ad andare a predicare in giro per il Veneto quello che sono le nostre idee. Dopo è vero, ci sono quelli che saltano da un posto all'altro, basta guardare anche le ultime elezioni politiche dove tu ritrovi sempre gli stessi personaggi eletti che però arrivano tramite partiti diversi. Per dire, l'ultimo è stata Fratelli d'Italia, che ha avuto un larghissimo consenso e su quale carro si sono piazzati un sacco di personaggi che prima correvano con Forza Italia, con la Lega e con altri partiti. Su questo sono d'accordo con la signora che ti ha scritto. Entrare in politica è una brutta roba. Io non ho la stoffa del politico. Però io ritengo che c'è la necessità che persone come te e come altri devono entrare, perché anche quando ci sono per esempio le elezioni comunali, io dico sempre ai cittadini comuni: dovete mettervi voi in gioco, perché se no lasciate che le amministrazioni funzionino sempre con le stesse persone. E dopo non statevi a lamentare. Adesso per esempio ti dicono candidati alle europee, ma quello che ti dice i candidati alle europee non ti dice che per creare un movimento che possa candidarsi alle europee bisogna dopo andare a raccogliere migliaia di firme nel territorio per presentare la lista. Chi va a raccogliere coi gazebo le firme? Chi chiama il notaio o consiglieri per autenticare le firme? Non è semplice. È un lavoro mostruoso. È un lavoro mostruoso. Purtroppo ci sono dei vincoli giusti, da un lato di limitare l'accesso alle elezioni, però da un lato impediscono a chi volesse fare politica di riuscire a farla, perché non ce la fai, matematicamente non ce la fai. Sono d'accordo con te. E te lo dico io che ho raccolto migliaia di firme in giro dappertutto e so la fatica che ci vuole. Allora, quando uno ti dice così, gli devi dire: ma quante persone hai dietro che mi aiutano per andare a raccogliere le firme, autenticarle? Cioè, non è una cosa da poco. E poi sicuramente il Salvini di turno, dico Salvini per dire anche altri segretari, tutto potrebbero fare fuorché quello di darmi fiducia e mandarmi a Roma o in Europa. Dovresti fare... Io darei troppo fastidio, attenzione. Dovresti fare... Io non sono uno ISMN, dovresti fare loro lo sanno, un partito che abbia una specie di mezzaluna sopra con scritto "finiamola". E ora sì, finiamola. Guarda che le idee vengono in diretta, sì. Grazie, ci però, penserò. Credimi, è una cosa mostruosa presentare. Mi rendo conto. Però volevo solo dire una cosa: i problemi non sono partiti da Prodi, perché io lo ricordo sempre che il cambio lira-euro
non proviene da Prodi, ma proviene da Amato, che nel 92 ha svalutato la lira nei confronti dell'ECU. Perché? Quindi tu ti rifai indietro ancora da Amato? Sì, perché noi abbiamo pagato la noi abbiamo, decisione di Amato. chi vuole può andarsi a vedere in internet il cambio lira-ECU e vedere quando da 1.000 lire è stato portato a 1.009, perché nel 92, quando Amato ha fatto le famose 2 manovre lacrime e sangue, e con la quale da 30.000 miliardi e da 60.000 miliardi ha anche cambiato il cambio lira-ECU. Quando ne siamo entrati nel 2000 in Europa, i cambi di ciascuna moneta dei paesi europei era uguale al cambio che era lira-ECU, e quindi Prodi sapeva, cioè colpevole anche Prodi, perché sapeva, con tutte le bagianate che ha detto, lavoreremo di più, guadagneremo, insomma, tutte le cose che ha detto, ma il cambio, che molte volte leggo anche in rete, la gente che dice ma no, questo 1936, quella l'ha fatta Amato, l'ha fatta Giuliano Amato, che in tutti i decenni successivi ha sempre ricoperto cariche importantissime. Abbiamo finito, grazie per la cortese attenzione e grazie a Corrado Callegari. Prima il Veneto. Grazie Enzo, e grazie a tutti i telespettatori che sono intervenuti e quelli che ci hanno ascoltato. Una sola raccomandazione, soprattutto per i veneti: sostenete i movimenti del territorio, non sostenete i partiti italiani lontani da Venezia e lontani dal Veneto. Arrivederci, buona serata. Viva San Marco, viva San Marco sempre. Viva San Marco sempre.